Ringraziamo sinceramente il nostro presidente Luca Zaia, che ha dimostrato ancora una volta intelligenza e doti di leadership, virtù rarissime nel panorama politico non solo italiano. Comincia così una nota urgente arrivata nelle redazioni del Veneto dopo la bagarre in Consiglio regionale sul percorso del fine vita. Mezza pagina sottoscritta da un gruppo di consiglieri regionali della Lega che hanno evidentemente sentito il bisogno di ergersi a difesa del governatore in un momento ritenuto di difficoltà per lo stesso Zaia e per la politica regionale. Un momento in cui, almeno a leggere il comunicato, è necessario fare quadrato attorno al presidente, in una scena che qualche pittore neoclassico francese avrebbe potuto rendere in modo egregio. Sentite qui. Ci stringiamo ancora attorno a lui, assicurano i consiglieri, smentendo categoricamente quanti, con evidente miopia e malcelata strumentalizzazione, vogliono leggere nella nostra posizione una spaccatura inesistente. Anzi, di più, una frammentazione politica che non ha nessuna logica, dicono i leghisti, fornendo un'interpretazione distorta dei fatti, tesa magari a screditare o, peggio, delegittimare un uomo politico fuori dal comune come Luca Zaia, che ha pochi pari nella politica italiana ed europea. La nota si chiude citando addirittura Martin Luther King, uno che di diritti civili se ne intendeva. Ma a questo punto la faccenda si sposta per forza dai diritti civili, della sacrosanta discussione su un tema di così grande portata come quello discusso in Consiglio, dove il personale e il politico di ognuno dei votanti è stato coinvolto in modo profondo. Qui si entra nel campo squisitamente politico di una presa di posizione che va a dipingere un governatore in difficoltà, alle prese con spaccature interne e nazionali, cosa che molto probabilmente non è, cosa che magari non è, e di cui certamente tanti veneti non si sarebbero neppure accorti se non fosse stata evidenziata in modo così rumoroso proprio da chi voleva difendere il presidente. Insomma, per usare un modo di dire nostrano, peso il tacon de sbrego.